Buonasera e benvenuti a tutti voi, vedo che siete abbastanza numerosi e questo ci fa molto piacere perché questa sera è una serata particolare, ma io sarò brevissimo nei ringraziamenti e nei saluti perché dietro di me c'è chi lo farà ancora meglio. Per iniziare voglio presentarvi il nostro sindaco di Cefalù, il dottore Giuseppe Quercia. Non è la prima volta che Antonella Scicolone convoca la città di Cefalù nel ricordo del fratello Salvatore, prematuramente scomparso. E come sempre la città si stringe attorno a lei, confermando la propria solidarietà per un dolore che ancora oggi è vivo e vibrante. Ma se al dolore per la perdita di un proprio caro si unisce alla volontà di fissarne la memoria in quanti lo hanno conosciuto e gli hanno voluto bene, allora questo stesso dolore si trasforma in speranza e fiducia. Stasera Antonella Scicolone ha voluto offrire questo concerto in memoria del fratello, confidando che la musica e il canto esprimono, come sanno fare sempre, i sentimenti che lei, per prima, e tutti noi conserviamo nel nostro intimo. In questa serata, tutti noi, con la nostra presenza, testimoniamo ancora una volta la nostra vicinanza alla famiglia Scicolone e mentre ringraziamo Antonella per questo suo ulteriore gesto di generosità, le confermiamo che Cefalù non dimentica i suoi figli. Noi cefaludesi siamo profondamente ancorati ai veri valori della famiglia e dell'amicizia. Sappiamo infatti che solo mantenendo viva la memoria di quelli che qui hanno abitato e vissuto e che oggi non ci sono più, riusciamo a conservare intatta la nostra identità e la nostra storia. Lo abbiamo sempre fatto e lo continueremo a fare. Appena ieri abbiamo ricordato il maestro Cicero con la scopertura della lapide davanti al teatro comunale a lui dedicato. Stasera ricordiamo Salvatore Scicolone e lo facciamo in tutta sincerità. Concludendo, vorrei ringraziare tutti voi della vostra presenza, in particolare gli artisti che si esibiranno, la pianista Liana D'Angelo, le corali Benedetto Albanese di Caccamo e Maria Elisa Di Fatta dell'Associazione Siciliana Musica per l'Uomo, il laboratorio teatrale Tutto Teatro e i cantori di Daffne. Ad Antonella Scicolone confermiamo il nostro grazie, tutta la nostra stima e tutto il nostro affetto. Grazie a tutti. Grazie al sindaco di Cefalù, il dottore Guercio. Buonasera a tutti voi. Do il benvenuto a tutti voi che con la vostra presenza testimoniate di aver accolto il mio invito. La motivazione, scusate, ma sono un pochettino emozionata. La motivazione che mi ha spinto a progettare l'incontro di questa sera, forse si deve un pochettino abbassare. La motivazione che mi ha spinto a progettare l'incontro di questa sera, come avete letto nei manifesti, è stata quella di dedicare un ricordo speciale a mio fratello Salvatore. Il mio affetto per lui, non più presente fisicamente, ma sempre vivo nel mio cuore, mi ha suggerito di dedicargli una serata nei giorni dei festeggiamenti del Santissimo Salvatore, perché proprio durante questa festa ricorrerebbe il suo onomastico. Quest'anno ho sentito il bisogno di ricordare Salvatore in condivisione con tutti voi per fare del ricordo di mio fratello un'occasione di incontro e di amicizia nel periodo che più parla il cuore della comunità cefaludese e che vede il paese raccolto attorno alla figura del Cristo trasfigurato. L'incontro di questa sera vuole quindi essere un momento di partecipazione collettiva a ricordo di una persona a me molto cara che sento sempre accanto a me e che è andata via troppo presto lasciando un grande vuoto nel mio cuore. Vi ringrazio di essere venuti, perché con la vostra presenza dimostrate di essermi vicini. Sono certa che apprezzerete i vari momenti che la serata comprende, ciascuno nella propria originalità e specificità, e che io ho voluto mettere insieme per potervi offrire varie sfaccettature artistiche, da quella classica a quella folk. Ringrazio Sua Eccellenza il Vescovo Vincenzo Manzella,
che ci ha ospitati, il Comune Cefalù, particolarmente il dottore Pippo Guercio. Poi ringrazio anche la presenza qua del sindaco di Lascari, il dottore Pippo Abate, e l'assessore Marilena Amoros, il professore anche Pino Simplicio. Ringrazio anche naturalmente tutti gli artisti che si esibiranno. Un ringraziamento particolare per Francesco Angeliberto, la corale Benedetto Albanese di Caccamo, la corale polifonica musica per l'uomo intitolata Maria Elisa Di Fatta, artista cefaludese di grande talento, anche lei scomparsa prematuramente. Liana D'Angelo, che eseguirà in assolo alcuni brani musicali classici, il laboratorio Tutto Teatro diretto da Caterina Di Francesca, che narrerà la prota di Ruggero II e Cefalù, e i cantori di Daphne, che si esibiranno nella seconda parte della serata con il loro repertorio di musiche popolari. A ciascuno di loro va il mio grazie per aver reso possibile l'attuazione di questo progetto con la loro disponibilità, il loro impegno e il loro lavoro. Un grazie anche a tutti quelli che lavorano dietro le quinte perché tutto funzioni. Ma soprattutto grazie a voi qui presente che avete accettato il mio invito. Vi esprimo tutta la mia gratitudine e vi auguro una buona serata. Poi, diciamo, per desiderio e volere di una mia amica, vorrei leggere questa breve poesia molto significativa. Il titolo è Come una foglia al vento. È triste veder cadere le foglie, nascono in primavera e intisiscono in autunno. Un alito di vento le stacca ad una dall'albero che ha dato loro vita nella stagione passata e con leggero fruscio le sparge a terra. Come le foglie, così la nostra vita, sbattuta da tormento, finisce e poi svanisce, invecchia e se ne va come una foglia al vento. Una buona serata. Io vorrei dare qualche breve cenno sulla serata, giusto per aiutarvi a leggerla. È divisa in tre momenti: un prologo che sarà eseguito al pianoforte dei brani dalla maestra Liana D'Angelo, subito dopo con tutta la corale e sempre col pianoforte eseguiremo dei brani, una selezione di brani dai Carmina Burana, e ci sarà dei momenti di recitazione inerenti allo sbarco di Ruggero. Qualcuno sarà dialettale, qualcuno sarà in lingua. E una terza parte nella quale ci saranno i cantori di Daphne che faranno un loro programma intitolato Canti e Cunti. Per chi non è siciliano, canti si capisce, cunti sono racconti in siciliano. E solo un attimino volevo precisare per qualcuno che magari non conosce cosa sono i Carmina Burana. È una raccolta, un'opera di Carl Orff, un musicista che è vissuto a cavallo fra il 1800 e il 1900, tedesco, che ha preso questa raccolta di brani profani datati fra il XII e il XIII secolo e sono in parte in lingua latina, anche se non è un latino corretto, in parte in tedesco. Sono canti che inneggiano alla gioia, inneggiano alla fortuna, inneggiano al vino, quindi un po' dei canti popolari che Orff ha musicato e ha fatto. Noi faremo chiaramente una riduzione per pianoforte e le due corali che sono dirette, la nostra, dell'Associazione Civile Musica per l'Uomo, Elisa Di Fatta, da Brando D'Angelo, la corale Benedetta Albanese sarà invece diretta dal maestro Nino Scorsone, e ambedue faranno un pezzo di direzione ciascuna. A questo punto io vi lascio a Liana D'Angelo e buon ascolto.
dopo un evento tragico è difficile andare avanti. La perdita di una persona cara sbalestra. Eppure Dio ci dona la grazia di continuare a sperare. Col primo brano Love Story, con le note struggenti di questo brano, ho sottolineato la tragicità di un dolore, ma con il prossimo voglio donare un augurio personale ad Antonella dal più profondo del cuore, affinché possa nel suo cuore tornare ancora primavera. Vi farò ascoltare Primavera di Einaudi. Thank you.
Piedimmane Rocca Saracena è la città vetusta di Ruggero, cor lambe ed or flagella onda tirrena. Adamantina fede qui, e il pensiero pio del normanno, un tempio al Salvator sacraro, confermando il proprio vero. Di mole alata, ricco d'arte, fuori pare che vada dalla terra ardito, in omaggio si lanci al Redentore, che su dall'abside alta l'infinito sguardo saetta grave e con severa autorità paterna. E il più indurito cuore sconvolge e spinge alla preghiera. La verità, la luce insegna. Io sono, e chi mi crede in me, confida e spera, avrà la vita eterna ed il perdono. Venturosa Cefalce, a te, se resa per voto di Ruggier, dall'alto trono la grazia del Signore, e tu, compresa dal divino voler, l'alma e la mente umil rassegni al fonte della Chiesa di Cristo Redentor. A lui, fidente, i tuoi sospiri elevi, anche lontana dal sacro lido e tra straniera gente, ove ne imprimi la cefalutana orma che ti distingue, e quella fede che fu a Ruggero vita e fu peana. Madre d'uomini sommi e degna erede di preclare virtù, cingi l'alloro. Le palme della gloria che in mercede fu assegnata ai Danna, ai Candeloro, ai Porpora, ai Barranco, ai Passafiume, dei quali l'opera e il nome a tuo decoro son guida a noi, insegnamento e lume. E quando infine il giorno lieto appare sul tuo bel terzo ciel, o vien la sera, dopo un tramonto d'or zufola il vento. Cefalce, il Salvador sia tua bandiera. Thank you.
Thank you.
Thank you.
siamo furbi sempre in sudamus, qui accanto in taverna, furbi numus sempre in cena, o che scopo superato, si qui dopo faviato, o che scopo superato, si qui dopo faviato. Guida tutto, guida vivo, guida in discete vivo, se ti tutto più morato, e si tutto andiamo dato, guida vivi, testi tutto, guida sacis in tutto, i minutus vive quante, se provato, mi del forte, i minutus vive quante, se provato, mi del forte, primo dono, vada vivi, terza vivo, celle sosa via annegato, embricolo si vetti della morte, ma per le sue preghiere si ha salvato, Dio salvatore ci aprio le porte. Di Napoli venia con gran primura, lo vento un puppa e facia una gran festa, spaccava l'acqua con una furia lesta, tra un momento l'aria s'oscura. E lo mare si mette gran tempesta, ma Iddu chiama Dio e non si ne cura, e lo mare si calma e già s'arresta. Un miracolo fu fatto veramente, dalla tempesta e due grandi terrori, a Cefalù sbarcò un tempo di niente, e lo suo cuore si mise in fervori, subito dissi con cuori ardenti, scioglio lo voto Gesù Salvatore, con tempio maestoso ed eccellente, e lo miracolo capì e lo favori. E ho questi versi sogno terminato, questo soprano, questo benefattore, oh, quanto privilegi innallassato! E sono scritti tra le sue scritture, quanto ricchezza e bello ti ha assegnato a questo gran tempio dello Salvatore. Vero, ogni cefalotano ce n'è grato, scordare non se le può, sti gran favori. Oh!
Dell'aurora, di questa nuova e mai più vista luce, oltrepassa il freddo profilo della rocca, grigia per l'umida notte, sulla bianca rena di Cefaletio, una nave, dalla prua splendidamente lavorata e coi fianchi possenti ornati da regali insegne, ripara all'ombra della riva. Ma più il sole si alza, penetrando di leggero calore ogni creatura, e più il grande veliero si mostra ferito, spezzato sulla cima il suo albero maestro, e a brandelli sono le bianche e ruvide vele, e adagiato su un fianco, come un guerriero che a un meritato riposo anela dopo un'ardua lunga battaglia. Per tutta la notte ha lottato con i marosi che le andavano contro, sollevandola e lasciandola poi precipitare nel freddo abisso del mare in tempesta. Ora, nell'abbraccio dell'insenatura pietrosa, sembra chiedere a Dio, attendere pace. I brilli, i sonni per la notte ventosa, abitatori di Cefaletio, scorgono la nave appena fuori dalle strette vie e si interrogano, indecisi sul da farsi, e i più giovani scrutano con attenzione mezzo ai lembi di vela che si muovono piano. Uomini stanchi, ma pur sempre armati, si aggirano sul ponte tra intrecci di corde, e dalla lingua di terra che fronteggia il mare gli abitanti di Cefaletio non sanno ancora se accorrere in aiuto dei naufraghi ignoti o se tornare a difendere le case dove fanciulli e donne ancora dormono. E mentre questo